Il brivido più lungo Ti vedo seduta ogni giorno Una mano gingilla tra i riccioli Accarezzandoti la gola Il cavalletto attende le curve, le tinte, le forme A volte una coda di auto rallenta il percorso del bus Ed io ti guardo fremere per un attimo più lungo Ti voglio sdraiata una notte Una mano gingilla sul mio petto Accarezzandomi innocente Il calice attende le bollicine dello sballo A volte un sorriso ferma del tutto il tempo Ed io ti guardo nuda Prima del brindisi più lungo Tunnel dietro la curva Un attimo E tu già mostri avvinto il prima con il dopo Il buio mescolerà per noi il sogno e la realtà A volte, stavolta, vincente la passione E tu mi inviterai al brivido più lungo